Non so se sapevate dell'esistenza di questo giochino Corri Ah! Bastardo Trotta, trotta, dinosauro Corri Salta quel cactus del cazzo Aiuto No, sono morta Dai Dinosauro Porchè tu non saltar Aiuto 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 No Non voglio morire contro un cactus Dai però salta Godzilla imbranatilla Ma porca Da Mini cactus Ma perché deve passare sempre più veloce Aiuto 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 È un sforzo fisico giocare a sta roba Aiuto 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 Buona Buona Buona